Siamo tutti qui e a questo punto voglio presentare la compagnia e ora un grande ruolo superare le firme d'Oscolo e buonca per continuare la cittadina andatevi i segnali e qui la bella Colombina e il Capricano Matamoro Capio Capelenta E il Capricano il faglista E il Capricano il faglista Un applazzo al piccolissimo per la sartista E il Capricano il faglista E il Bambini il faglista E il Faglini il faglista Un applazzo al faglista Gianguia, Gianguia da Torino. Gianguia, Gianguia da prima settimana. E' una gran passione, il dottor Bonertone di Poglie. Frighe, Camicio, Camponte, San dei matrimoni, vedo il giocatore di pallone, dopo avuti, ma giusto ad ordine di affari rossi. E ora, signori! Stai a dormire tutta! Allora, signori! E gonna pass! Stai a dormire tutta! Chie! Fight of parola, woman. Christian Buutz, cara Victor, haire, biasa, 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 biasa... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.